Ha già dimostrato di essere già una fan della moda e del make up, in queste ore un sui video sulla sua beauty routine è andato virale. Nonostante la madre le proibisse di uscire di casa truccata perché ancora troppo piccola, la tredicenne ha utilizzato un rossetto da circa 30 euro in un colore naturale, prima di passare a un lucidalabbra trasparente da 34 euro. La giovane figlia Vip ha pubblicato il video e ha mostrato alla telecamera i risultati del suo natural make up che ha conquistato tutti. La madre ha condiviso su Instagram e TikTok il video dietro le quinte della figlia che si prepara, dato che la tredicenne non ha ancora un account sui social media. La stilista 50enne aveva rivelato che alla figlia era vietato uscire di casa truccata, ma che aveva già un'ottima dimestichezza con il make up. Presto in 4, scoppiamo di felicità. Secondo figlio ma la Vip di Canale 5 lo annuncia così, unica. Harper 7, come è diventata la figlia di David Beckham e Victoria. Harper Beckham, la quarta e ultima arrivata in casa Beckham, è nata il 10 luglio 2011 ed è l'unica figlia femmina e ha ben tre fratelli maggiori. Fin da piccola non è potuta sfuggire all'attenzione dei media. Victoria ha ammesso che sua figlia è in grado di fare il, contour, da un bel po' di tempo, e ha rivelato di condividere la sua passione per il trucco. Dopo il successo del suo omonimo marchio di abbigliamento femminile, nel 2019 Victoria ha lanciato la sua linea di bellezza, Victoria Beckham Beauty. Harper, che ha provato alcuni dei prodotti della madre, l'ha persino accompagnata nei viaggi di ricerca e di lavoro per l'azienda. Victoria ha detto al Times, è in grado di fare un viso completo e un contouring da un bel po' di tempo. È brava a farlo in modo molto naturale, ha anche rivelato come il loro comune amore per la bellezza li porti ad andare insieme a fare shopping di cosmetici. Victoria ha detto, andare a Space NK è il suo passatempo preferito dopo la scuola. Se fa bene un test la porto a quello più avanti sulla strada, è la sua cosa preferita. È ossessionata.